Amore! Ciao! Hai visto che bella giornata con le tassi? Sì, bellissima! Tanti baciare, alla prossima! Grazie, che fredda! Ci vediamo aspettando! Ciao, bella! Ciao, ciao! Siamo nel paradiso, gioia! Guardate che il tramonto fa senso! Ciao, ciao! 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 Ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! è un dramandolo, è un tasto è una delle più belle a lei basta la pia che spettacolo alla prossima, sole alla prossima